Buon Natale, buon Natale a tutti i castelvetresi, buon Natale a tutti i castelvetresi nel mondo, vi aspetto con grande affetto e grande estima e amicizia. Buon Natale a tutti, a voi e alle vostre famiglie. Merry Christmas! Buon Natale, buona vigilia! Buon Natale, felice anno nuovo! Buone feste a tutti! Auguri, buon Natale a tutti, ciao amici! Io augurio! Buon Natale a tutti! Saluti da Castelvetre, buon Natale a tutti i parenti e amici! Tanti auguri di buon Natale a tutti! Auguri di buon Natale dal mulino di Erosi! Tanti auguri, buon Natale, buone feste a tutti! Auguri di buon Natale! Buon Natale a tutti! Buon Natale e felice anno nuovo a tutti i miei amici e parenti all'estero! Auguri a tutti! Auguri! Auguri a tutti di buon Natale! Buon Natale! Auguri di buon Natale a tutti! Auguri! Buon Natale a tutti! Buon Natale! Auguri di buon Natale a tutti! Buon Natale! Auguri di buon Natale! Auguri a tutti, buon Natale, buone feste in famiglia e speriamo che prosegue tutto bene! Buon Natale a tutti! Tanti auguri! Buon Natale a tutti! Buon Natale! Buone feste! Tanti auguri, tanta caspata! Buon Natale a tutti! Un auguri affettuoso a tutto il popolo di Castelvetro, da pasta, di Cicino a Marinaro! Auguri! Tanti auguri a tutti! Buon Natale! E felice anno nuovo, giusto? Giustissimo! Auguri, buon Natale! Buon Natale! Auguri, buon Natale! Buon Natale! Auguri a tutti! Anima e corpo! Ciao a tutti! Buon Natale! Buona festa! Saluto dell'Argentinos! Ciao! Felice Navidad! Auguri, buon Natale! Vi mando un bacio di uno! tantissimi auguri di buon natale buone feste tanti auguri da pupillo tantissimi auguri di buon natale a tutti auguri buon natale buon natale buona vigilia faccio un po auguri facciamo una fotografia facciamo una foto di amici all'estero ciao tanti auguri buona vigilia buon natale sera tanti auguri facciamo un video mandiamo gli auguri ai nostri amici all'estero a voi tutti di castelvetere auguro un bellissimo natale e sappiate che le persone che si amano è sempre natale romania ciao auguri ciao amici all'estero buona vigilia auguri un bacio buonasera auguri buona vigilia buona vigilia buona vigilia ben ritrovato ciao auguri auguri nonnina nonnina auguri auguri buona vigilia buona vigilia Ciao auguri, auguri amici al nord, al sud, all'est, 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 auguri. Ciao auguri amici, vi aspettiamo per l'anno nuovo, buon anno a tutti e buon Natale soprattutto. Tanti auguri, vi aspettiamo anche a spettere. Ciao.